Mi vuole lilla. Chi è lilla? Quello è lilla, non mi mangia. Vieni qua. L'erba, amore mio. L'erba, quando? Oh, non ti preoccupare, vieni qua. Attenzione che cadi e ti fai male. Io ce lo faccio. Dai, a che chiappiamo oggi? A nessuno. Chiara? A che chiappiamo a Chiara? Non la prendo. Stanno litigando. Stanno litigando. Stanno litigando. Grazie.